Prima Samuele, capitolo 16, dal versetto 1 dice così la parola del Signore. Il Signore disse a Samuele: fino a quando farai cordoglio per Saul, mentre io l'ho rigettato perché non regni più sopra Israele? Riempi d'olio il tuo corno e va. Ti manderò da Isai di Betlem, perché mi sono provveduto un re tra i suoi figli. Samuele rispose: come posso andare? Saulo verrà a sapere e mi ucciderà. Il Signore disse: prenderai con te una giovenca e dirai: sono venuto a offrire un sacrificio al Signore. Inviterai Isai al sacrificio, io ti farò sapere quello che dovrai fare e tu ungerai per me colui che ti dirò. Samuele dunque fece quello che il Signore gli aveva detto e andò a Betlemme. Gli anziani della città gli andarono incontro turbati e gli chiesero: vieni in pace? Ed egli rispose: pace, vengo a offrire un sacrificio al Signore. Purificatevi e venite con me al sacrificio. Fece anche purificare Isai e i suoi figli e li invitò al sacrificio. Mentre entravano, egli pensò, vedendo Eliabe: certo l'unto del Signore è qui davanti a lui. Ma il Signore disse a Samuele: non badare al suo aspetto né alla sua statura, perché io l'ho scartato. Infatti il Signore non bada a ciò che colpisce lo sguardo dell'uomo. L'uomo guarda all'apparenza, ma il Signore guarda al cuore. Allora Isai chiamò Abinadab e lo fece passare davanti a Samuele. Ma Samuele disse: il Signore non si è scelto neppure questo. Isai fece passare Samà. Ma Samuele disse: il Signore non si è scelto neppure questo. Isai fece passare così 7 dei suoi figli davanti a Samuele. Ma Samuele disse a Isai: il Signore non si è scelto questi. Poi Samuele disse a Isai: sono questi tutti i tuoi figli? Isai rispose: resta ancora il più giovane, ma è al pascolo con le pecore. Samuele disse a Isai: mandalo a cercare, perché non ci metteremo a mangiare prima che sia arrivato qua. Isai dunque lo mandò a cercare e lo fece venire. Egli era biondo, aveva begli occhi e un bel aspetto. Il Signore disse a Samuele: alzati, ungilo perché è lui. Allora Samuele prese il corno dell'olio e lo unse in mezzo ai suoi fratelli. Da quel giorno lo spirito del Signore investì Davide. Poi Samuele si alzò e se ne tornò a Ramma. Alleluia. Fratelli carissimi, la Bibbia dice che il primo re di Israele, dopo il grande periodo di carestia che Israele ha attraversato con i giudici, quando loro passavano un tempo liberi, dopo diventavano schiavi, fino a quel periodo il primo re di Israele è stato Saul, perché il popolo ha detto a Samuele: vogliamo un re come tutti gli altri popoli della terra. E il Signore ha detto, Saul ha detto a Samuele: Samuele, non stai abbattuto, non rimanere abbattuto, triste, perché loro non rifiutano te, rifiutano me, non sono ribelli
a te, ma sono ribelle a me. E il Signore ha permesso che fosse unto Saul come re di Israele. Saul regnò 40 anni. 40 anni. Però, quando Saul aveva 22, quando Saul ha compiuto 22 anni di regno come re di Israele, nel 22 anni di regno di Saul, il Signore ha parlato con Samuele dicendo: io ho rifiutato Saul. Saul non sta facendo quello che io voglio. Saul non sta seguendo ciò che devi seguire. Saul non sta facendo quello che devi seguire. Molte volte noi pensiamo che Dio non sia capace di preparare o di alzare una persona migliore o meglio da noi. Ci sono persone che Dio ha, Perché Dio è longanimo e paziente. misericordioso. Ci sono persone che il Signore sta dando tempo e dicendo: guarda, mettiti a posto, fai quello che ti ho detto di fare, segui questa strada. Io ti sto dicendo di seguire questa strada, non fare quello che non ti ho detto di fare. Quando Samuele arrivò a casa di Isai, il papà di Davide, Davide aveva 12 anni. 12 anni. Saul invece era già un re e il suo regno era già da 22 anni, ossia lui aveva già delle belle esperienze. Apro un parentesi. La Bibbia dice che meglio dell'inizio è la fine di tutte le cose. Ci sono persone che iniziano bene, ma non finiscono bene. Ci sono persone che non finiscono bene. E la parola del Signore parla ai nostri cuori stamattina. Perché il Signore ti ha dato una porzione il Signore ti ha dato una parte e la parola del Signore dice in Apocalisse. Apocalisse capitolo, glória ao Senhor. Apocalisse capítulo 3,
o meglio, Apocalisse capitolo 2, versetto 10. Dice così la parola: non temere quello che avrai da soffrire. Ecco, il diavolo sta per cacciare alcuni di voi in prigione, per mettervi alla prova, e avrete una tribolazione per 10 giorni. Sii fedele fino alla morte, e io ti darò la corona della vita. Sii fedele fino alla morte, e io ti darò la corona della vita. Ci sono persone che davanti alla tribolazione, alla difficoltà, ai problemi, stanno prendendo strada propria, stanno prendendo uscita che Dio non vuole, stanno saltando il processo, il percorso, senza voler seguire quello che Dio vuole. E né sempre Dio non ci permetterà vedere l'altra via. A volte sì, Lui non permette che Satana non ci metta davanti quella uscita, ma a volte Lui permette sì, per provare la nostra fede, per provare la nostra perseveranza. E c'è un pericolo, attenzione, è il pericolo di cadere all'abitudine del sacro. E il sacro diventa un rituale, e il sacro diventa un'abitudine, il sacro diventa una cosa normale, quando ogni volta che veniamo alla presenza del Signore è un momento speciale. Ogni volta che abbiamo il privilegio, che abbiamo questa benedizione di essere nella presenza del Signore, dobbiamo essere allegri, contenti, perché è un privilegio. Ma ci sono persone che stanno perdendo questa gioia. Ma sai, Saul non vedeva più le cose di Dio come cose speciali. Saul non vedeva più il sacrificio, il culto, l'adorazione come una cosa speciale, ma è diventato normale per lui. È un pericolo quando le cose di Dio diventano normali per noi, perché facciamo quando vogliamo, facciamo quando possiamo, e non è così. Con Dio noi dobbiamo avere impegno e degli appuntamenti. Quando tu hai un appuntamento con il medico, una visita medica, un esame, tu manchi a questo esame? Tu salti a questo esame? Alleluia. Il problema di Saul è che le cose spirituali sono diventate normali, naturali. Dio sta avvertendo il suo popolo. Noi negligenziamo il sacro e lo sostituiamo e lo paragoniamo e lo mettiamo pari alle cose naturali di questo mondo, alle nostre necessità, ai nostri bisogni. Un giorno
Una persona mi ha detto: non mi sento di fare questo. Non mi sento di fare questo. E Dio comincia a provare la nostra fede, a provare quella persona, dicendo: guarda, io ti ho dato questo talento, questo dono, per la mia gloria. Io ti ho dato vita per la mia gloria. Io ti ho dato salute per la mia gloria. Io ti ho dato questa famiglia per la mia gloria. Io ti ho dato questi figli per la mia gloria. Io ti ho dato questo marito per la mia gloria. La tua storia doveva essere una storia di tragedia. Ma vedi cosa il Signore ha fatto nella tua vita. Ma tu, che doveva rispettare, riverenziare il sacro, lo profani, lo rifiuti e lo metti pari alle cose di questo mondo. E la persona ha detto: non me la sento di fare. Io ho detto: ma non è per me, è per il Signore. Ma non me la sento. Non voglio fare. Io non stavo chiedendo di fare una cosa che lei non poteva fare. No. Io stavo chiedendo a lei una cosa che lei poteva fare, che Dio aveva dato a lei la possibilità di fare. Ha dato la salute, ha dato la possibilità, ha dato i mezzi, ha dato la condizione. Dio sta pesando esta mattina ciò che ti ha dato, le possibilità che ha messo davanti a te, le porte che ha aperto davanti a te. Fratelli, Dio è un Dio di misericordia, ma non scherzare con Dio. Non scherzare con Dio. E quando noi pensiamo che Dio rimarrà lì ad aspettarci, a dire: guarda, io ti aspetto, guarda come sta soffrendo la mia opera perché tu non stai facendo. Sa cosa Dio fa? Prepara un Davide. Perché pensate con me, quando Davide è stato unto re, lui aveva 12 anni. Invece Saul aveva già regnato 22 anni, ossia, quando Saul ha compiuto 10 anni come re di Israele, è nato Davide. Alleluia! Gloria! Questo Dio è molto grande. Ci sono cose che noi non vediamo. Ci sono cose che noi non contempliamo. Ci sono cose che noi non riusciamo a capire, ma il Signore, nella sua onniscienza e nella sua onnipotenza, sta generando perché la sua opera non si fermerà. Perché il suo piano non sarà svalutato, perché il suo progetto non rimarrà fermo. Dice il Signore: come ho pensato, così succederà, e come ho determinato, così si effettuerà. Alleluia! Quando Saul ha compiuto 10 anni come re di Israele, è nato Davide. Dopo 12 anni,
Dio ha detto a Samuele, ma perché tu fai cordoglio ancora per Saul? Basta. Vai a Betlemme, a casa di Isai, perché io ho provveduto dai suoi figli un re per Israele. Vai, Davi, vai, Samuele. Eliabe primogenito, Abinadab il secondo, Samà il terzo. Dopo sono passati altri 4 figli e Dio non ha voluto nessuno di quelli, perché Dio non sta cercando capacità. Dio non sta cercando persone in gamba. Dio non sta cercando persone con una laurea per fare quello. No. Perché il Signore, quando chiama, si responsabilizza. Dio ti ha chiamato. Dio ti ha messo su un trono. E cosa stai facendo su questo trono che Dio ti ha messo? Attenzione, perché tu non sia cambiato, perché Dio non ti rifiuti. Alleluia. Samuele guardò l'apparenza, ma Dio vedeva il cuore. Era come se Dio dicesse così: guardi, Samuele, bello, forte, esperiente, ne ho già. Saul non è quello che sto cercando. Quello che ho scelto è un uomo secondo il mio cuore. Un uomo secondo il mio cuore. Mi fa ricordare di Gesù che diceva a Pietro: mi ami tu, Simon Bargiona? Mi ami tu? Mi ami tu? Pasce il mio gregge, fa la mia volontà, servimi, metti nel posto giusto le cose sacre, le cose sacre. Metti nel posto di sacro ciò che è sacro. Non mescolare. Non mescolare. E la cosa molto bella è che Davide ha onorato il Signore, ha servito il Signore. Dio lo ha benedetto molto, lo ha fatto prosperare molto, ma nella benedizione e nella prosperità hanno preso posto nella vita di Davide. Il Signore era la sua parte, la sua porzione. Ci sono persone come Saul che stanno cambiando la sua parte che ha dal Signore per le cose di questo mondo, per le cose di questa vita, e tutto perirà. Dio ci parla. Tu, o donna di Dio, alzati oggi nella sua presenza e servilo con gioia. Comincia oggi a separare, a fare separazione, a dare priorità a ciò che
gradisce al Signore, tu lo sai cosa devi fare, come deve agire, tu lo sai. Alleluia. Molte volte noi aspettiamo il male per servire al Signore. Mi fa ricordare una storia di una donna che aveva tanti talenti che Dio aveva dato. E il pastore è andato a chiamarla, ha detto: sorella, vieni in chiesa. Sai, pastore, non posso adesso, io sono molto impegnata e gli anni sono passati. Gli anni sono passati. Dopo tanti anni, quella sorella non aveva più possibilità di salute. E in una visita che il pastore faceva, lei diceva: pastore, se io potessi tornare indietro, avevo preso quel consiglio e lo avevo messo in pratica. Oggi sono qui e ho una voglia di fare, di servire, ma non posso più. Guardi la mia condizione. Il pastore pregò per lei. E dopo alcuni mesi quella donna andò con il Signore. Ci sono persone che stanno perdendo tempo. Ci sono persone che stanno perdendo tempo. Ci sono persone che stanno molto coinvolti con questo mondo e dicendo al Signore, dopo, non posso, via, non posso, oggi non posso. Oh, guarda che c'è un incontro delle donne di preghiera, oh, non posso. Guarda che c'è una mattina di digiuno in preghiera, non posso. Guarda che c'è il culto, non posso. Guarda che c'è un coro di uomini, non posso. Guarda che c'è uno studio biblico ogni lunedì, non posso. Sta dicendo sempre non posso. Dio ti ama tanto che mi porta qui di mattina per parlare con te, perché dopo tu non potrai dire: Dio non mi ha avvertito, Dio non mi ha parlato, Dio non mi ha cercato. Le tue lacrime, se tu non cambi, saranno lacrime consapevoli che Dio ti ha cercato, Dio ti ha parlato, ma tu hai rifiutato. E l'opera non si ferma, perché mentre Saul dice non posso, Dio alza un Davide e lo unge. Il cielo non si ferma per causa mia e per causa tua. Dio non si ferma per causa mia e per causa tua. Dio non ferma il suo piano, i suoi propositi, i suoi desideri per la mia causa né per la tua causa, per causa mia o per causa tua, perché io non posso, non voglio. Non è così. Dio
è grande e lui non dà la sua gloria a nessuno. Amen.